25 aprile, festa della liberazione. Lettera di uno studente condannato a morte di Giordano Cavestro. Nel tragico periodo della Seconda Guerra Mondiale, in cui furono calpestati i principi della dignità umana con la negazione della libertà e la nostra patria cadde sotto l'occupazione tedesca, una nobile parte del nostro generoso popolo insorse armata contro i nemici domestici e stranieri. E fu guerra popolare, scaturita dalla profonda anima della nostra gente, combattuta nelle campagne e intorno agli opifici, nei rioni cittadini e sui mondi, in uno sforzo eroico che vide uniti l'uomo di cultura con l'operaio, il contadino col soldato. Non fu lotta contro questo o quell'uomo, ma contro l'irrazionalismo e lo spirito d'aggressione, contro il folle nazismo e il mito dell'obbedienza, cieca e servile, duramente combattuta in nome di quegli ideali del risorgimento, vivificati dalle nuove istanze di giustizia sociale e di pace fra i popoli. Ascoltate dunque e accogliete nel cuore le parole semplici e commoventi di questo giovane studente che seppe affrontare l'estremo sacrificio con la fede nel trionfo della giustizia e della libertà. Cari compagni, ora tocca a noi. Andiamo a raggiungere gli altri tre gloriosi compagni caduti per la salvezza d'Italia. Voi sapete il compito che vi tocca. Io muoio, ma l'idea vedrà nel futuro, luminosa, grande e bella. Siamo alla fine di tutti i mali. Questi giorni sono come gli ultimi giorni di vita di un grosso mostro che vuol fare più vittime possibile. Se vivrete, tocca a voi fare questa povera Italia, che è così bella, che ha un sole così pallido, le mamme così buone e le ragazze così care. La mia giovinezza è spezzata, ma sono sicuro che servirà da esempio. Sui nostri corpi si farà il grande faro della libertà. Care mamme e cari tutti, il destino ha scelto me ed altri disgraziati per sfogare la rabbia fascista. Non preoccupatevi tanto, rassegnatevi al più presto possibile della mia perdita. Io sono calmo, vostro Giordano. Bravissimi, bravi, grazie. Grazie per questo ricordo. Ci fai una canzone, no? Quando il nemico sprodeggiava nelle nostre valli, ci siamo ribellati. Siamo saliti sulla montagna, ci siamo conquistati una ad una le armi, assoltando, trascinandolo nelle gole abbandonate dei nostri mondi. Siamo rimasti al freddo, al vento, soli, con il ricordo delle case lontane, dove le mamme pregavano per noi. Lassù non avremmo partiti, non avremmo ambizioni, solo una bandiera, il tricolore della nostra patria in catene. Ci portarono le stelle, il volto dei nostri cari lontani. Ci portò il vento, l'ultimo sospiro dei nostri morti. Abbiamo perduto la spensierata bachidanza con la quale siamo partiti. Ci ha fatto diventare muti il silenzio del bosco senza sole. Ci ha fatto diventare freddi lo spettacolo delle case in fiamme. Siamo morti sputando in faccia all'invasore. Siamo ancora insepolti all'ombra delle rocce ai margini delle strade. Non avremmo che lacrime delle nostre mamme atterrite e il perenne ricordo dei nostri compagni. Solo questo chiedono a voi. Le nostre carni a brandelle, onestà, libertà, giustizia. Devi sedere, Io faccio le... Pronti? Shhh. Pronti per il canto, zitti?
Ci sono cose da fare ogni giorno, lavarsi, studiare e giocare, preparare la tavola a mezzogiorno. Ci sono cose da fare di notte, giocare, dormire, chiudere gli occhi e avere sogni da sognare, le orecchie per non sentire. Ci sono cose da non fare mai di giorno e di notte, fare male, per esempio la guerra. Ok, Inno alla gioia, brano strumentale. Siete pronti? Shh. Salvo? Salvo? Pronti? Shh. Allora, introduzione musicale con i Giudi e poi una poesia, Martiri e Pamuri, la giustizia e l'onestà. Una poesia scritta da una concittadina, Carmela Di Rosa, che abita ad Alessandria, sì, e su cui appunto hanno realizzato questa parte espressiva i nostri alunni. Grazie. Pronti?
morti innocenti, uomini che difendono la giustizia e l'onestà. Fino a terra che ci manno, si domanda lo perché, che parla di perdono e non si piega alla vendetta. Occi che cianciano i martiri, pina muri, rina terra, che facendosi forti rilusoro luri, resta assai più danni, rilu figlio sale duri. La terra che vive dalla speranza, sa risbigliare tutte le coscienze, a sudare più sempre lo male che fuga lo cuore la brava gente. Poesia Vecchio Partigiano, aprile 1945, discorso di Sandro Pertini. Adesso vediamo così tranquilli. A chi la do? Allora, girate la Giancarlo. E che fa? Poesia Vecchio Partigiano. Dove vai rassedando i muri della città? Sembri assorto in pensieri lontani. Forse stai ricordando la tua gioventù, i tuoi 20 anni. Anche allora rasentavi i muri imbracciando un fucile. Qualcuno vestito di nero vorrebbe impedire di realizzare i tuoi sogni. Qualcuno voleva impedirti che altri uomini, altre donne, altri bambini vivessero in un mondo diverso, fatto di lavoro, di benessere, di felicità. Non so se oggi si possa dire che che tutto si sia realizzato, ma i sogni restano e quelli nessuno potrà toglierteli, vecchio partigiano. Questa poesia è di Giuseppe Ungaretti e si intitola Qui. Qui vivono per sempre gli occhi che furono chiusi alla luce, perché tutti li avessero aperti per sempre alla luce. Poesia. Aprile 1945. Ecco, la guerra è finita, si è fatto silenzio sull'Europa e sui mari intorno ricominciano di notte a navigare i lumi. Dal letto dove sono disteso posso finalmente guardare le stelle, come siamo felici. A metà del pranzo la mamma si è messa improvvisamente a piangere per la gioia. Nessuno era più capace di andare avanti a parlare. Che da stasera la gente ricomincia ad essere buona? Spari di gioia per le vie, finestre accese a sterminio, tutti sono diventati pazzi, ridono, si abbracciano. I più duri tipi dicono strane parole, ormai dimenticate. Felicità su tutto il mondo e pace. Infatti, quando le cose orribili passate per sempre, non useremo più misteriosi scanti nella notte che gelano il sangue, il rombo ansimante dei motori. Le case non saranno più così immobili e nere. Non arriveranno più piccoli biglietti colorati con sentenze fatali. Per ore, mesi, anni, aspettando lui che ritorni. Non si sente. No, è toccato qualcosa. Vieni questa. Più le moire lanciate sul mondo, a prendere uno qua, uno là, senza e sentirle non più le moire lanciate sul mondo, a prendere uno qua, uno là, senza preavviso, e sentirle perennemente nell'aria, notte e dì, capricciose tiranne,
Non più, ecco tutto. Dio, come siamo felici!